Mi sembra a posto. Dov'è Boozer? Non lo so. Come non lo so? Era insieme a te. Sì, lo era, poi è sparito. Non so dove. Schizzo, che cazzo stai dicendo? Che cazzo vuoi? Senti, ha preso il whisky e ha detto che sarebbe tornato a casa. Non so altro. E tu, pezzo di merda, non hai neanche provato a fermarlo, eh? Ehi, ci abbiamo provato. Ma a volte bisogna farsi da parte. E bisogna capire quando uno è al limite. Ricky, ci sei? Qualcosa non va. Boozer è uscito, ma non è ancora tornato. Merda, lo stai cercando? Ti serve aiuto? No, non c'è problema. Boozer, sei lì? Boozer! Ok, ecco la fattoria. Ehi, dov'è Boozer? Chi? Qui non c'è nessuno. Per oggi la squadra ha finito. No, è ancora qui. Il tipo grosso, con un braccio solo. Sì, ho capito chi intendi. È andato da quella parte, verso la vecchia fattoria. Credevo aspettasse un passaggio. Se lo vedi, digli di restare qui. E chiamare me, o Ricky. D'accordo, come vuoi. Boozer! Ci sei? Boozer! Dove ti sei cacciato, Boozer? Schizzo ha detto che aveva una bottiglia di whisky. Deve essere andato a bere il suo whisky. In una di queste fattorie. Deve essere questa. Boozer! Sei qui? No, non è qui. Queste sono le impronte dei suoi stivali. Spero. Sì, deve essere questa. Ah, bel libro. Una bottiglia di whisky, vuota. Un attimo. Una confezione di birra. Che parte? Ma la pista è giusta. Una bottiglia di birra vuota. La direzione è questa. Boozer! Boozer! Ehi, Nick! Come va, fratello? Avevi detto di venire alla fattoria, ma ho controllato e ti garantisco che non c'eri. Ma quale... Oh, ah, l'altra fattoria, dici? Io sono nell'altra fattoria. Insomma,
ho trovato una cassetta di birra e ho pensato di fare due passi, sai, una bella camminata al tramonto e così sono arrivato fino all'altra fattoria. Quante bestie, zio, trovo via. Loser, che stai facendo? Devo cercare meglio. Che abbiamo qui? Altre bottiglie di birra. Vuote. Altre tracce. Ok, non sei nel granaio. Una fattoria o un granaio. O nessuno dei due. Ok, diamo un'occhiata in giro. Boozer, sei qui dentro? Boozer! Di sopra. Ok, e adesso? Altra camera. Ok, cosa abbiamo qui? E altra bottiglia di birra. Il letto è bagnato. Meglio non indagare. Boozer, dove sei? Boozer! Dick, ti aspettavo per bere una birra insieme e fare due passi. Boozer... Dove sei? Guardati intorno e dimmi cosa vedi. Cosa c'è intorno a te? Dammi un punto di riferimento. Ah, te l'ho già detto. Guarda che roba. Cosa? Boozer, cosa hai visto? La strada è... Porca vacca, la strada sembra sparita. È come se qualcuno l'avesse spazzata via di netto. La strada è sparita? Sì, è... come se qualcuno l'avesse cancellata. Sparita nel nulla. Camminavo. E ora la strada è scomparsa. Dove? Dove stai andando, Boozer? A casa. Voglio tornare a casa. Ascolta, fermati lì. Resta dove sei, nasconditi, non farti vedere e aspetta di sentire la mia moto. Arrivo. Io voglio tornare a casa, Nick. A casa. Cazzo, Boozer, quella cos'è? Un'altra bottiglia di birra. Ci sono. Vado alla grande. Boozer, ci sei? Mi sto avvicinando, io ho seguito le tue tracce, come mi hai spiegato. Boozer, andiamo. Resta dove sei, ok? Eccolo lì! Tardino per una passeggiata. Dick, come stai, vecchio mio? Boozer, dove vai? A casa. Ecco dove vado, casa. No, non possiamo tornare al Monte O'Leary. Non è il caso che torno al Monte O'Leary. Io vado a Farewell. Merda, coraggio, dobbiamo andare. Non ci provare, fratello. No, vuoi fare a botte? Va bene, mettiti in fila dietro di loro. Avanti! Quindi è così. Forza, vattene, fratello! No, non penso proprio. Boozer? Amico! Boozer? La notte in cui hanno ucciso la tua donna, che cosa ti ho detto?
Sì, che cosa ti ho detto, eh? Quando ti ho trovato a metà di una cassa di whisky che ti uccidevi di alcol. Che cosa ti ho detto? Hai preso una bottiglia e te la sei scolata. Era strapiena di whisky. E mi hai detto che se volevo bere fino a crepare, tu mi avresti seguito. Perché siamo fratelli. Quindi ti ripeto, Boozer. Finisce qui. Ce ne andremo così. Vai, Brad! Allora vai più veloce. Ah! Auto! O meglio, rotta. Le vedo, Boozer. Occhio, un pulmino della scuola. Un pulmino! L'ho visto! Anch'io andavo a scuola con il pulmino. Utile, Boozer, grazie per l'informazione. Oh, merda, furiati! Li vedo, Boozer! Questo era l'ultimo. Ce l'abbiamo fatta. Certo, hai avuto il minimo dubbio. Ehi, ehi, Dick. Boozer, ascolta. No, io voglio solo dirti grazie, davvero. Boozer. No, senti, ascolta un attimo. Sei venuto qui e hai salvato il culo un'altra volta. Sono in debito con te, fratello. No, Boozer, ti sbagli, è l'esatto contrario. Se non fosse per te, sarei morto e sepolto da mesi. O peggio. Cancello, abbiamo visto. Avevi detto che non c'è niente di peggio della morte. Sì, beh. Non vedo l'ora di stendermi in brand. Hey, Ricky, mi serve un favore. Sì? Che vuoi, Dick? Per il braccio di Boozer. Ho visto l'uncino che gli hai costruito. È bello, ma non pensi sarebbe meglio se, al suo posto, mettessimo qualcosa come un coltello o una lama, per esempio? Aspetta. Oh, mi aiuti? Grazie. Se tu... Mi spiace, scusa. Tu vorresti che costruissi una protesi a coltello per Boozer? Sì, lo tirerebbe su di morale, si sentirebbe più, come dire... Dovrei militarizzare Boozer. Detta così suona male, ma... Ti sto prendendo in giro, Dick. Mi sembra un'ottima idea. Devo controllare l'inventario e ti dico cosa mi manca. Ok? Ok. Bene. Ehi! Ehi! Ho quei pezzi che mi avevi chiesto. Ah, bene. Beh, ripassa e vediamo che si può fare, ok? Ricky. Grazie. Beh, ora Boozer è uno di noi. Qui, dove c'è la piega. Ok, ci sono. Fammelo fissare, ok? Così, molto meglio. Ok. Ehi, fratello! Guarda cosa ha fatto Ricky. Cosa? Un nuovo giocattolo. Merito di Dio. È davvero molto figo, Boozer. Ehi, sembra uno di quei... uno dei tre moschettieri. E in guardia, figlio di un ripugnante. Okay. Beh, forse non è stata una grande idea. Forse no. Ok.